Osera Morripol, nato a Cadice nel 1952, è un poeta, scrittore e musicografo, che ha svolto un'ampia opera di divulgazione musicale e letteraria attraverso la radiofonia spagnola, le università e i diversi media specializzati. Diverse antologie della sua poesia sono state pubblicate in Colombia, Messico e Spagna. Ha inoltre pubblicato numerosi articoli, saggi e monografie letterarie e musicali, molti dei quali dedicati allo studio del rapporto tra musica e poesia. Immagine di copertina dal titolo Piedralma di Giuliana Serri. Traduzione di Gianni D'Arconza